La salvezza della Virtus Franca Villa non passa certo dalle sfide contro le prime della classe, ma la squadra di Trocini dalla sconfitta di Trapani deve comunque trarre insegnamento, visti i tanti troppi errori che hanno reso più facile la strada verso i tre punti ai siciliani. Spaventati dal gol Lampo di Partipilo, bravo nel primo controllo del pallone e nel battere successivamente Dini, mai immediatamente reattivi con l'ex Anzolà, che l'occasione per pareggiare la crea quasi subito con un arrasoterra respinto con i piedi da Tarolli. Il primo pasticcio della difesa a Virtusina costa il pareggio firmato proprio da Anzolà. La prima conclusione viene respinta da Tarolli, che non la può, sul tapin successivo del Franco Angolano. Il raddoppio dei padroni di casa arriva dopo due minuti ed è tutto merito di Corapi, uomo assist, e Tulli, autore del colpo di testa vincente. La Virtus Francavilla però in partita ci resta e trova anche il pareggio con Sarao, ma la rete viene annullata dal direttore di gara. Tarolli si oppone Anzolà sull'ennesimo uno contro uno, consentendo alla Virtus di non uscire dalla partita. Ed è di marca ma sapica anche la prima azione della ripresa, con la conclusione a giro di Partipilo bloccata da Dini. Così come è, in parte, demerito della difesa della Virtus, il terzo gol del Trapani, siglato da Evacuo, che sfrutta il buco della linea retrata ospite. Il diagonale di Tulli è più di una potenziale occasione per il quarto gol siciliano. L'assolo di Sarao, chiuso da Dini, avrebbe potuto rimettere in corsa la Virtus Francavilla, che rischia nel finale sul cross di Corapi, che D'Ambros non riesce ad impattare. Ma per la squadra di Torcini sarebbe stata una punizione eccessiva.